Grazie a tutti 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 Un pallone Grazie a tutti Punto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Allora Alice Grazie a tutti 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 Serve per Grazie a tutti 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 Inizio Grazie a tutti Grazie a tutti Inizio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Inizio Grazie a tutti Punto Grazie a tutti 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 Sempre qui Mi scusa Inizio Grazie a tutti Che sembra Grazie a tutti Punto Grazie a tutti Bellino Peccato Grazie a tutti Grazie a tutti Inizio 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 Grazie a tutti Inizio Grazie a tutti Inizio Dove conduce Pierluigi Inizio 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 Inizio